Cantico 357, ogni giorno lungo il mio cammino. Giorno lungo il mio cammino, quale gioia sono nella sua mano. Sì, Gesù è sempre a me vicino, non temo, egli è mio sovrano. Del futuro non sono ansioso, col suo amore mi conforta ognuno. Nelle prove trovo in lui riposo, nelle lotte sono vincitore. È Gesù la guida che conduce sul sentiero che porta verso il cielo. Egli è la mia forza e la mia luce, la sua mazia non verrà mai mi ripete non aver timore, negli affanni io ti sosterrò. Abbi fede nel tuo Redentore, la forza e grazia ti darò. Col tuo aiuto vorrei star sicuro sul tuo cuore, o divin Gesù. Anche se il cammino si fa scuro, Dio sola pace di lassù. Da la mano tua appartengo, prenderò con gioia mio Signore, lassù nella dimora eterna, d'ogni affanno salvo sarò ognuno. Con Gesù io non ho mai paura, con Gesù nulla mi mancherà. Egli porta i pesi del mio cuore e mi dona la sua serenità. Anche se la morte mi prendesse, io paura non avrò. La vita di Dio dentro il mio cuore e la morte paura non mi fa.
Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo ancora oggi per questo privilegio che abbiamo di radunarsi per ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera l'abbiamo lasciata nelle tue mani affinché tu possa prendere controllo di ogni cosa. Padre, che lo spirito umano sia tolto di mezzo, affinché il programma di Dio sia presentato davanti ai tuoi figli che siamo, Padre, affinché possiamo gioire e saltare nella tua presenza, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il cantico 427, come il cervo annera nell'acqua. Il cervo annera l'acqua, l'alma mia brama solo te. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare. Sei tu sol ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Come il cervo annela l'acqua, l'alma mia brama solo te. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te posso riposare. Sei tu ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Prendiamo la Bibbia, leggeremo in due posti diversi. Prima Apocalisse capitolo 11. Apocalisse capitolo 11. Capitolo 11. Leggiamo dal versetto capitolo 3. Io concederò ai miei due testimoni di profetizzare ed essi profetizzeranno vestiti di sacco per 1260 giorni. Questi sono i due olivi e i due candelabri che stanno davanti al Signore della terra. Se qualcuno vorrà fare loro del male, un fuoco uscirà dalla loro bocca e divorerà i loro nemici. E se qualcuno vorrà offenderli, bisogna che sia ucciso in questa maniera. Essi hanno il potere di chiudere il cielo affinché non cada pioggia
durante i giorni della loro profezia. Hanno pure il potere di mutare l'acqua in sangue e di percuotere la terra con qualsiasi flagello quante volte vorranno. E quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia che sale dall'abisso farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. I loro cadaveri giaceranno sulla piazza della grande città, che simbolicamente si chiama Sodoma Egitto, dove anche il loro Signore è stato crocifisso. Gli uomini dei vari popoli e tribù e lingue e nazioni vedranno i loro cadaveri per 3 giorni e mezzo e non lasceranno che siano posti in sepolcri. Gli abitanti della terra si rallegreranno di loro e faranno festa e si manderanno regali gli uni agli altri, perché questi 2 profeti erano in tormento degli abitanti della terra. Ma dopo 3 giorni e mezzo uno spirito di vita procedente da Dio entrò in loro, essi si alzeranno in piedi e grande spavento cade su quelli che le videro. Amen. Accomodatevi, inchiniamo anche i nostri capi. Padre Celeste, abbiamo letto la tua parola. Il contesto solo tu lo puoi porre per noi, Padre. Insegnaci le tue vie e lascia che possiamo gioire nella tua presenza, come l'ha detto il tuo profeta. La sposa conoscerà il suo sposo, la parola rivelata. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Allora, parliamo un po' di Apocalisse 11. E queste cose qua, come l'ha detto il profeta, è tanto per far ricordare a tutti noi quello che abbiamo già studiato nel passato, affinché le cose possano rimanere dentro di noi e man mano che andiamo avanti cercheremo di aggiungere altri posti, altre cose, mentre stiamo parlando di questo soggetto molto importante nella nostra vita cristiana. Prima di iniziare voglio leggere qualcosa qui nell'opuscolo L'Eden di Satana, e poi cercheremo di navigare un po' nel vino, perché vi ricordate che il re Assueros, quando aveva posto il vino davanti alla sua gente, aveva detto di non obbligare nessuno a bere, che chiunque vuole bere, possiamo leggere anche quella parte della scrittura, ma prima voglio prendere qualcosa qui, nell'opuscolo L'Eden di Satana. William Branham dice qui, nel paragrafo 6, possa il Signore aggiungere le sue benedizioni alla lettura della sua parola. Ora vorrei prendere un testo stasera da questo e chiamarlo l'Eden di Satana. Una piccola cosa molto rude da dire, di l'Eden di Satana. Credo ciò armonizza in un certo modo con l'altra domenica sera, quando vi ho parlato qui sul filtro di un uomo assenato e il gusto di un uomo santo. E a volte queste piccole, rudi espressioni ci portano a qualcosa, ci portano a studiare e vi fanno leggere la parola. William Branham dice: queste piccole cose vi portano a studiare e vi fanno leggere la parola. Ed è ciò che voglio che tutta la mia congregazione faccia. William Branham dirà anche, lo possiamo anche leggere man mano che andiamo avanti, nell'opuscolo, questa citazione lo conoscete tutti, nell'opuscolo Lo svelamento di Dio, William Branham dice alcune cose, lo diciamo dietro il pulpito per far sì che alcuni se ne vanno o per far sì che alcuni si siedono e studiano la cosa, per studiare la cosa, perché Branham dice qui, e a volte queste piccole, rudi espressioni ci portano
ti portano a qualcosa, si portano a studiare e vi fanno leggere la parola. Ed è ciò che voglio che tutta la mia congregazione faccia. L'uomo non vivrà di pane soltanto, ma ad ogni parola che procede dalla bocca di Dio. Così leggete la parola, studiatela e studiatela con gli occhi di Dio per dare al vostro intelletto comprensione di come dovremo vivere in questo giorno presente. Che cosa ci consiglia il profeta qui? Ha detto: studiate la parola, leggete la parola, studiatela e studiatela con gli occhi di Dio per dare al vostro intelletto comprensione. Dunque al nostro intelletto ci vuole la comprensione di come dovremo vivere in questo giorno presente. E non dimenticate che William Branham ha predicato un sermone che si chiama "Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia". Voglio insistere su questa citazione qua, perché quello che manca oggi alla nostra gente è che la gente non vuole leggere. La gente ha già una schematura e tutti rimangono lì. Quelli che hanno fatto la Chiesa Cattolica sanno che si chiama qualcosa che si chiama il catechismo e ci insegnano le stesse cose. È diventata una messa, ma noi non facciamo la messa, noi predichiamo la parola di Dio e la parola di Dio si vive tramite la parola, tramite rivelazione. Non è una schematura già stabilita. No, Dio si adora per rivelazione. Fuori dalla rivelazione voi non vedrete Dio, poiché è scritto che Gesù Cristo è la rivelazione di Dio. E Gesù ha detto: nessuno conosce il Padre se non il Figlio, e nessuno conosce il Figlio se non il Padre, e il Figlio rivela il Padre a chi li vuole. Dunque voi potete fare tutto quello che volete, ma è Dio stesso che si rivela a voi. E abbiamo visto che Pietro, quando camminava con Gesù, un giorno Gesù si è girato e ha chiesto a loro: ma per voi chi sono io? Che dite la gente di me? Hanno detto: alcuni dicono che sei Elia, alcuni dicono che sei Giovanni Battista, alcuni dicono che sei Mosè, alcuni dicono che sei Geremia. Ma Gesù si è fermato: ma per voi chi sono io? Allora Pietro ha avuto quella bella dichiarazione quel giorno, ha detto: tu sei figlio di Dio, il Cristo che deve venire nel mondo. E Gesù ha detto: beato sei Pietro, perché non è carne e sangue che ti l'hanno rivelato, ma è mio Padre. Dunque è una rivelazione che viene direttamente dal Padre. Non viene da una scuola teologica, non viene da una chiesa, ma direttamente dalla fonte divina. È il Padre stesso che ha rivelato chi era Gesù davanti a Pietro. E per questo che Pietro seguiva quel ragazzo giovane. Pietro era un anziano che poteva avere su 60 anni, non so la sua età, ma seguiva un ragazzo di 30 anni. Qualcuno poteva dire: ma Pietro, hai una famiglia, come mai segui un ragazzo che non ha un futuro? Ma Pietro, lui seguiva il Messia perché ha visto la parola di Dio rivelata. Dunque William Branham dice: così leggete la parola di Dio e studiatela con gli occhi di Dio per dare al vostro intelletto comprensione come dovremo vivere in questo giorno presente. Ora, venire questa sera solo per parlarvi, dire: bene, potrei fare questo o quello. A me piace parlare con la gente, così come mi piacerebbe pure venire a casa con ciascuno di voi. Stasera, Dio sa che è la verità, mi piacerebbe venire a casa con ciascuno di voi e fare colazione con voi al mattino e domani pomeriggio uscire a caccia di scoiattoli con voi. Vedete, mi piacerebbe farlo, ma io non posso farlo. Voglio scendere un po'. Branham dice qui, sempre nello stesso opuscolo, sempre nell'epoca l'Eden di Satana, paragrafo 13, Branham dice: volevo parlarvi di qualcosa
per portarvi qualcosa che illumini per voi la promessa di Dio per questa epoca. William Branham dice, volevo parlarvi di qualcosa per portarvi qualcosa che illumini per voi la promessa di Dio per questa epoca, capite? Qualcosa, non qualcosa in cui qualcun altro si trovava in qualche altro giorno, ma qualcosa, e quando quelle cose vanno benissimo, tutti noi ci riferiamo a quelle cose, ci riferiamo all'epoca di Lutero, ci riferiamo all'epoca di Wesley, ma queste cose qua oggi non ci aiutano, perché non possiamo portare il messaggio di Wesley oggi. Come l'ho detto, non possiamo predicare la santificazione o la giustificazione come l'ha predicato ossia Wesley, ossia Lutero, ma dobbiamo salire in più. E nella predicazione, che cos'è lo Spirito Santo? William Branham dirà che Lutero ha vissuto in un'altra luce, Wesley ne ha vissuto un'altra, i pentecostali pure hanno vissuto in un'altra luce, e Branham ha detto, noi ora viviamo in un'altra luce, ma se c'è una generazione dopo di noi, loro andranno ancora di più in alto. E come? All'epoca fratello Branham ci parlava di John Glenn, che è andato nello spazio. Hanno parlato di astronauti che la gente andava a fare la guerra. Tutto. Vi ricordate che viviamo in un'epoca che se voi non vi aggiornate, vi troverete in difficoltà. Il problema oggi è che la gente, se voi avete un apparecchio, un telefonino o un computer o qualsiasi cosa, se non fate gli aggiornamenti, rimanerete all'epoca di 1900, non lo so. Oggi, una volta avevamo dei telefoni che si chiamavano Nokia, ma oggi Nokia non c'è più. Se avete andato a prendere Nokia oggi non funziona più, perché ogni volta c'è un aggiornamento. Bisogna fare l'aggiornamento, ma oggi la gente non vuole fare l'aggiornamento. Sono rimasti nei vecchi discorsi di 1000 anni fa. E se vi trovate gli americani, prendiamo l'epoca in cui viviamo, prendiamo i giorni in cui viviamo. Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia. Non vi trovate che gli americani, quando portavano, l'ha detto Trump stesso, quando i portaerei dell'America arrivavano in un posto, tutta la gente ha già paura. Ma oggi i portaerei non fanno più paura. Tanto costruire portaerei oggi è che siete rimasti negli anni 1950 o 1940, perché oggi non serve più costruire i portaerei, perché posso avere un missile per farlo andare sotto acqua. Non funziona più oggi. E gli americani non hanno potuto aggiornare il loro sistema, e per questo che davanti all'Iran si sono trovati in difficoltà. Perché oggi, a migliaia di chilometri, un ragazzino nella cucina, seduto con sua madre, mentre prendeva il suo Coca-Cola o stava mangiando il suo polo, poteva con, come si chiamano, le manette, può far volare i droni per andare a distruggere un portaereo. E per questo che avete visto, perché gli americani non hanno avuto il tempo, pensavano, sono rimasti indietro, non hanno potuto aggiornarsi, si sono trovati in difficoltà. È la stessa cosa nella parola di Dio oggi. Quando parliamo del millennio, la gente è rimasta 1000 anni indietro, nel millennio in cui pensava Lutero, nel millennio in cui pensava Wesley, nel millennio in cui pensavano tutte quelle persone là indietro. Ma quando abbiamo fatto l'aggiornamento, William Branham ci ha detto no, il millennium non è un periodo di 1000 anni, ma il millennium è Cristo. Cristo non lo potete quantificare. E Branham dirà che Pietro vi ha detto che un giorno fa 1000 anni, è nella Bibbia, sono le scritture. Sapete, le scritture, voglio dire qualcosa per scioccare, le scritture, no, lasciamo stare perché magari la gente non mi capirà. Ma Gesù ha detto ai farisei, voi investigate le scritture e pensate di trovare in essa la vita eterna, ma le scritture parlano di me. Le scritture che la gente sta investigando, Gesù ha detto che quelle scritture parlano di lui, la parola, Gesù.
E fin tanto che voi leggete le scritture diventano reali, la parola, quando si manifestano. Dunque, gli americani sono rimasti la gente. Dunque, quando viene Branham ha detto, Pietro ha detto, un giorno è come 1000 anni. Ma viene William Marion Branham, l'ha ripetuto anche lui. Ma un giorno Branham dirà, non è neanche questo. Un giorno, 1000 anni, Branham dirà, non è neanche 1000 anni. Perché non si possono quantificare. Non si possono quantificare. Dunque William Branham dirà, Pietro vi ha detto nella Bibbia, un giorno fa 1000 anni. È così che è scritto nella Bibbia. Ma viene il profeta, Malachia 4, che deve rivelare tutti i misteri. Branham dirà che quello che ha detto Pietro non è neanche questo. Il millennio non è un 1000 anni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, il millennium è Cristo. E Cristo è la vita eterna. E per questo che William Branham dirà il mio compito è di prendervi dall'epoca pentecostale per portarvi dove? Nel paese eterno del millennio. E William Branham dirà, nell'opuscolo, mi sembra l'adozione, prima o seconda parte, William Branham dirà, vivrò con voi nel millennio, nel millennio vivrò con voi per 100.000, 10.000 anni. Per dirvi che non è qualcosa da quantificare. Perché Branham ci dirà che il millennio è Cristo. Dunque la gente non ha potuto aggiornare i sistemi. Hanno lasciato tutto così. Dunque hanno lasciato tutto stare così. Dunque l'aggiornamento è qualcosa di molto importante. E tutto quello che facciamo nel naturale bisogna farlo nello spirituale. Come i farisei non hanno potuto aggiornare il loro disco duro, come si chiama, per poter avere gli aggiornamenti giusti, sono rimasti all'epoca di Mosè, mentre il sistema era cambiato. Sono rimasti nel vecchio sistema del tempio a 4 mura, ma il tempio ha già cambiato forma. Dio fa degli aggiornamenti e per vedere gli aggiornamenti di Dio bisogna seguire i suoi profeti. E per questo che abbiamo letto nel paragrafo 47, il marchio della bestia, dove William Branham dirà che Apocalisse è un libro di simbolo e per capire i simboli bisogna leggere i profeti. Una volta per fare le guerre bisogna andare là a mandare i soldati, ma oggi avete visto Iran mandare soldati in Israele per distruggere tutto Tel Aviv? No, da lontano. Da lontano. Non ha fatto manco volare un aereo, ma da lontano schiacciavano dei bottoni da casa, nelle grotte, e i missili uscivano per distruggere. Magari sono piccoli bambini, seguivo qualcosa, hanno detto che Putin ha dei ragazzini di 10-15 anni che hanno le manette di PlayStation in mano e loro usano quelle manette per far volare i droni, per andare a distruggere. Il mondo è cambiato, fratelli. E tutto quello che si succede, William Branham dice nell'opuscolo, il titolo non mi dice, ma Dio va avanti, ma il mondo va avanti, ma sono i figli di Dio che sono sempre rimasti nelle vecchie cose. Non vogliono andare avanti, vogliono sempre rimanere sul vecchio sistema. Non so qui se trovo la citazione. Vogliono sempre rimanere sul vecchio sistema. Non potete rimanere lì. Non siamo nella Chiesa Cattolica Romana. Non siamo nel sistema cattolico. Non può essere. Siamo dei figli di Dio. Siamo dei figli di Dio. E William Branham dice, bisogna sviluppare la parola. Ma dovete svilupparvi con la parola man mano che la parola si sviluppa. Bisogna crescere nel vestito di Elia. Non rimanere sempre nella stessa cosa. Dunque, Branham dice qui, paragrafo 13, volevo parlarvi di qualcosa per portarvi qualcosa che illumini per voi la promessa di Dio per questa epoca, capite?
qualcosa, non qualcosa in cui qualcun altro si trovava in qualche altro giorno, ma qualcosa. Quelle cose vanno benissimo, tutti noi ci riferiamo a quelle cose, ma ho pensato che avrei cercato di farvi ricordare qualcosa con queste scritture che ho scritto qui, che vi avrebbe illuminati per sapere, rendervi un soldato migliore sul campo in cui combattete ora, per apprendere le tattiche del nemico, così da poter bloccare ogni cosa prima che arrivi a voi. Capite? Ecco la cosa principale, è imparare a scansare i colpi il più possibile. Branham va avanti. Ora, guardiamo ora questo grande, per alcuni minuti, questo grande peccaminoso giorno in cui ora viviamo. Non credo ci sia mai stato un giorno di cui abbiamo letto nella storia. Ci sono stati giorni di maggiore persecuzione, quando i figli di Dio venivano messi a morte da ogni parte, ma vedere la falsità del nemico, noi non abbiamo mai avuto un giorno come questo in cui ora viviamo. È il giorno più astuto, seducente, e quando lo vedo porta a questo, che il cristiano deve essere più allerta di quanto sia mai stato in qualsiasi epoca. È un'epoca molto astuta. Abbiamo i fratelli che leggono le stesse opuscoli come noi, che aspettano, che predicano Elia e Mosè, che predicano Apocalisse 11 come l'abbiamo letto poco fa, ma bisogna poter mettere tutto questo nel piano della redenzione. Perché William Branham dice, no, io non ho paura delle bombe della Russia, non ho paura delle bombe di Israele, non ho paura delle bombe dell'Iran. William Branham dice, non dovete avere paura di questo, ma dovete tenere d'occhio la Chiesa, perché il pericolo viene di là. Il pericolo viene dai predicatori. Dove vi portano? E viviamo nell'epoca in cui c'è la libertà. Abbiamo ricevuto la libertà. Non siete più condizionati da un predicatore per dire se non vado in chiesa o se non faccio questo, che cosa penserà il pastore di me, che cosa dirà il pastore. No, fratello, viviamo nell'epoca della libertà. Vi ho letto nel libro di Ester, magari l'avete dimenticato, lo rileggiamo ancora nel libro di Ester. Se Dio mi dà una grazia, prendiamo ancora il libro di Ester e vedete un po' che cosa il re Assuero aveva detto. Il libro di Ester. Ester mi sembra capitolo 1. Ester capitolo 1, vediamo un po' se lo trovo di un modo veloce. Ester capitolo 1. L'abbiamo letto tante volte questa storia. E vi ricordate di questa storia? Ester è una... non mi ricordo più, lo sto cercando. Bene, Ester capitolo 1. Allora, sono andato a prendere il libro di Neemia. Ester capitolo 1, dal versetto 7. Si offriva da bere. E sapete che questo re era un simbolo di Dio, che trattava con la sua gente. È Dio che trattava con la sua gente. Si offriva da bere in vasi d'oro. E sapete, i vasi sono i figli di Dio, sono i messaggeri di Dio. L'oro è la divinità. In vasi d'oro sono i profeti. Si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme. I vasi hanno svariate forme. I vasi, uno può essere di colore, l'altro può essere bianco, l'altro può essere giallo, di svariate forme. Uno può essere grosso, uno può essere gigante, di svariate forme. Sono dei figli di Dio.
sono dei vasi d'oro di svariate forme, e il vino alla corte era abbondante. Voi sapete che cos'è il vino? Il vino significa la stimolazione della rivelazione. Il vino, grazie alla liberalità del re, il re ha aperto il suo cuore, ha detto mettete tutto il vino a disposizione, tutta la rivelazione, tutto il mistero di Dio è stato rivelato. Apocalisse 10, 1 a 7, poiché alla voce del settimo angelo tutto il mistero di Dio sarebbe stato rivelato. Non è così? Il mistero, dunque ha detto, dice, si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme e il vino alla corte era abbondante grazie alla liberalità del re. Per ordine del re, nessuno doveva essere forzato a bere. Nessuno. Non forziamo nessuno, fratello. Non abbiamo mai detto alla gente di pensare o di credere come noi. E Gesù non ha mai forzato nessuno. Branham non ha mai forzato nessuno. Si viene, oggi abbiamo capito che Dio si adora per rivelazione. Vedete tutto lo sforzo che ha fatto Esaù. Che cosa ha avuto? Non ha avuto niente. Leggete le benedizioni che il suo padre lui ha lasciato. Non gli ha dato niente. Ma Esaù era un uomo di chiesa. Era un uomo che veniva in chiesa, portava le sue offerte, le sue decime, tutto. Ma è finito così. Non abbiamo detto che per questo non si doveva pagare le decime e le offerte. Ma non è questo che dà la vita eterna. Dice, si offriva da bere in vasi d'oro di svariate forme e il vino alla corte era abbondante, grazie alla liberalità del re. Per ordine del re, nessuno doveva essere forzato da bere. Infatti, il re aveva ordinato a tutti i nobili, a tutti i predicatori, a tutti i nobili della sua casa, di lasciare fare a ciascuno secondo la propria volontà. Ognuno. Se qualcuno vuole dirti che sta aspettando Elia e Mosè, lasciatelo che l'aspetta. Quando Caiafa e la sua gente aspettavano il Messia, avete visto Pietro ha litigato con Caiafa? No! Pietro non è andato a litigare con lui. No! L'unica cosa è che Pietro ha preso la posizione di quello che lui credeva. Quando Pietro ha creduto che l'agnello è a 2 piedi, non è mai più andato a comprare l'agnello a 4 zampe. È finito lì. Il re aveva ordinato a tutti i nobili della sua casa di lasciare fare a ciascuno secondo la propria volontà. Ognuno doveva vivere secondo la sua volontà. Se qualcuno dice che sta aspettando Gesù che verrà nel millennio, che sta aspettando Gesù di Alfa, ma lasciatelo aspettare. Ma fratello Branham l'ha detto, hanno dimenticato che Branham è alla volta il messaggero di Laodicea, poi è diventato il messaggero della nuova epoca. Dopo che Cristo è sceso per aprire la nuova stagione, ha trovato sempre Branham sulla terra. Ed è entrato Branham. Vi ho parlato una volta dell'impero romano, avevano un dio che si chiama Janus. Janus è un dio che ha 2 facce. Una faccia che guarda avanti e l'altro che guarda dietro. È quello che Dio ha fatto con il fratello Branham. È gennaio. Quando siamo a mezzanotte, si chiude e gennaio apre. Dunque è sempre lui. Branham ha fatto tutto lui. E la gente entra in confusione. La gente entra in confusione, ma William Branham ha detto, mi aspetto che la Chiesa riesce a fare la differenza tra i linguaggi. E Branham va avanti. Ora, sono sempre nell'Eden di Satana, ora in passato, ai giorni della persecuzione di Roma verso la Chiesa, se un cristiano faceva un errore, entrava nell'arena e veniva dato in pasto ai leoni o qualcosa di simile. Quando scoprivano che era un cristiano, per la sua testimonianza,
ma la sua anima era salvata perché era un puro, non contaminato credente in Dio e sigillava volentieri la sua testimonianza con il suo sangue. Mentre le vene venivano rotte o buchi nel suo corpo e il sangue schizzava fuori, egli gridava con fede davvero leale e diceva: ricevi il mio spirito, Signore Gesù. Ma adesso l'astuzia del diavolo ora fa sì che le persone credano di essere cristiane quando non lo sono. Ecco il punto. Non dovete sigillare. È un giorno più astuto di quanto sarebbe, più di quanto si doveva sigillare la propria vita con la propria testimonianza. Il diavolo ha posto ogni trappola astuta che può per lui, e lui è un seduttore. E Gesù disse in Matteo 24 come sarebbe stato questo giorno in cui viviamo, il giorno più seducente che sia mai esistito, così vicino che sedurrebbe gli eletti di Dio se gli fosse possibile sedurre. Dunque, vedete, è un giorno molto astuto, è un giorno molto difficile oggi. E lui non vi dirà, no, all'epoca di Roma, della Roma antica, della Roma pagana, basta che ti scoprono che stai leggendo la Bibbia e ti uccidono. Oggi puoi mettersi sulla strada lì, apri la chiesa e gridare dalla mattina alla sera. E dicono, ma lasciatelo stare. Nessuno ti fa niente, la libertà di tutti. Ma il problema, Branham dice, che cosa fa lui? E lui ti dirà che le promesse di oggi te lo farà sempre mandare al futuro, sempre al futuro. Abbiamo letto Apocalisse 11 e la gente non vuole aggiornare il sistema. Gli aggiornamenti, bisogna fare gli aggiornamenti. Come l'ho detto, se voi non aggiornate il vostro Samsung o il vostro iPhone, rimarrete sempre dietro. È per questo che quando avete comprato un computer, un tablet, qualsiasi cosa, e vi propongono gli aggiornamenti. Gli aggiornamenti vengono sempre per farvi venire a galla sempre le nuove cose che escono. Se voi non fate gli aggiornamenti, non capirete. E oggi la gente è rimasta al catechismo del tempo di Lutero. Qui è stato detto: io concederò ai miei 2 testimoni di profetizzare ed essi profetizzeranno vestiti di sacco per 1260 giorni. Ok, 1260 giorni sono delle cose che abbiamo già studiato. 1260 giorni fanno 42 mesi e 42 mesi fanno 3 anni e mezzo. E come mi piacerebbe farlo, ho detto che sono delle cose che cerco di ricordarvi nel giorno in cui voi vivete oggi. E per poter entrare correttamente in questo soggetto, per parlare dei 42 mesi, perché questi sono i 2 olivi e i 2 candelabri che sono davanti al Signore della terra. Se qualcuno vorrà fare loro del male, un fuoco uscirà dalla loro bocca. La gente pensa che ci saranno 2 persone che mentre stanno predicando, il fuoco uscirà dalla loro bocca, il fuoco naturale. Non è fuoco naturale, fratello. Leggiamo Branham a proposito di questo, per vedere un po' che cosa sono queste cose qua. Branham dice, nel 6° sigillo, paragrafo 287, ora, noi sappiamo, nel 19° capitolo, il fuoco della venuta di Cristo e della sua spada che procede dalla sua bocca, la quale era la parola. E ciò è esatto, la congregazione dice amen. Oh, se solo ora voi riuscite ad afferrare questo materiale per quel sigillo di domani sera, vedete, la parola è la cosa tramite la quale Dio scana il suo nemico. Non è che questi 2 testimoni, un fuoco uscirà così fisicamente dalla loro bocca, no. Non è un fuoco fisico, è la parola. Come stiamo facendo oggi,
E Branham va avanti. La parola è la cosa tramite la quale Dio scanna il suo nemico. Ora guardate qui, quando questi profeti stanno là profetizzando, se qualche uomo li maltratta, come ci stanno maltrattando oggi perché dicono che predichiamo false dottrine, fratelli, non vi preoccupate, li maltratta, li fa del male, del fuoco procede dalla loro bocca, il fuoco dello Spirito Santo, la parola. La parola è Dio, la parola è fuoco, la parola è lo Spirito, vedete? Essa procede dalla loro bocca. Quando voi state predicando la parola a qualcuno, quando andate a colpire il punto giusto, cominciate a sgrignare i denti, avete già bruciato la sua anima, rimane solo la polvere che cammina. E per questo che Branham dice che stiamo camminando sulla cenere degli empi, entrando nel millennio. Malachia 4 è che noi camminiamo. Branham dice Malachia 4, quando si adempie Malachia 4, camminiamo sulla cenere degli empi, entrando nel millennio. Nel millennio camminiamo sulla cenere degli empi. Avete già letto questo negli opuscoli? Branham dice che nel millennio camminiamo sulla cenere degli empi. E che cos'è la cenere secondo Branham? Sono i vanagloriosi, gli egoisti, ma che hanno la Bibbia in mano. Ecco la cenere sulla quale camminiamo. E per questo, fratello, quando incontrate qualcuno che ha la Bibbia in mano, ma che rinnega la rivelazione, è la cenere che cammina. È la cenere. Camminate sopra di lui. Non avete paura, parlate tranquillamente. Non calcolatelo, parlate tranquillamente, camminate sopra di lui, andate avanti, perché ci è stato detto che avete mai visto Gesù stare davanti ai farisei e fare conto con loro? Gesù camminava sopra di loro e andava avanti. Non camminare sopra, ma viviamo nel terzo esodo. E bisogna avere il pensiero spirituale. Camminiamo sulla cenere oggi. E tramite la parola. E questi due testimoni, la Bibbia dice che predicheranno per 3 anni e mezzo. Conosciamo. È lo spirito di Elia e Mosè. Non sono 2 persone fisici. Vi leggerò delle citazioni per farvi vedere che non sono 2 persone fisici. Che tutto questo è già adempiuto in fratello Branham. Ma voglio attirare la vostra attenzione su qualcosa per i prossimi 5 minuti. Qualcosa che voi conoscete anche. E poi prenderemo e poi vi porterò un po' nel libro di Daniele, facciamo un po' di passeggiata nella parola. E andiamo un po' qua e veniamo un po' qua. La Bibbia dice... Quando i 2 testimoni sono, la bestia le ucciderà. Conosciamo chi è la bestia? È Roma. La bestia le ucciderà, le vincerà e le ucciderà. I loro cadaveri gesserà sulla piazza della grande città. La grande città, ne parleremo. Tanto la Bibbia dice che simbolicamente si chiama Sodoma e Egitto. Branham ci spiegherà che cos'è. Lo prenderemo nell'opuscolo, come si chiama quell'opuscolo lì? Accusa. Si chiama Egitto, dove anche il loro Signore è stato crocifisso. Gli uomini dei vari popoli e tribù e lingue e nazioni vedranno i loro cadaveri per 3 giorni e mezzo e non lasceranno che siano posti in sepolcri. Ora voglio attirare la vostra attenzione su questo versetto 10. Gli abitanti della terra si rallegreranno di loro e faranno festa e si manderanno regali gli uni agli altri, perché questi 2 profeti erano il tormento degli abitanti della terra. Quando i 2 profeti, Elia e Mosè, sono morti, quando è morto, e la Bibbia dice qui che gli abitanti della terra si rallegreranno e si manderanno dei regali. E un fratello ha fatto la domanda al fratello Branham: ma che cosa significa che gli abitanti della terra manderanno dei regali l'uno all'altro? E Branham ha detto al fratello: è una tradizione di Roma. Nella Roma pagana, quando la Roma pagana vince le battaglie, che cosa fanno i romani? Si mandano dei regali l'uno all'altro.
e si rallegrano per dire, oh, abbiamo vinto il nostro nemico. Abbiamo vinto Elia di Malachia 4. Abbiamo vinto Mosè. Oh, Branham ci tormentava troppo. E è così che Roma si mandavano i regali. E Branham dice, Roma ha cambiato forma. Non è più pagana, è diventata Roma cristiana. Dunque la stessa cosa che facevano nella Roma antica l'hanno portato nella parte cristiana. E per questo vi dico sinceramente che il giorno in cui era morto Branham, molti erano contenti. Ci condannava sempre questo Branham. Sì, era prima un profeta. Avete seguito la testimonianza di, come si chiama, Tommy Osborne? Ha detto, quando ho visto William Marion Branham, è come se avessi visto Gesù, Dio nella carne umana. Ma lo stesso dopo andrà in Africa per dire in Africa, no, ma alla fine del suo ministero Branham ha finito male, non considerate le sue predicazioni. Cioè, molti sono andati avanti così. Quando Tommy Osborne era venuto, è la moglie che predicava, e Branham gli ha detto, lascia che tua moglie si sieda, perché non è il suo compito. Ma l'unica cosa che Tommy Osborne ha preso dal ministero di fratello Branham è la guarigione divina. Il resto l'ha rigettato. Il resto l'ha messo da parte. Ma voi dovete mangiare tutto. O un albero è buono e i frutti sono buoni, o l'albero non va bene e i frutti pure non vanno bene. Non potete prendere una parte e rigettare l'altro. Dunque, abbiamo visto che questi due uomini, e non sono due uomini, anche se uso il linguaggio, voi sapete che non sono due uomini così, sono dei spiriti che hanno vissuto in un solo corpo. Leggeremo le citazioni. Ho detto che oggi cerchiamo di fare una passeggiata nella Bibbia per vedere queste cose qua. Allora, per parlare di questi 42 mesi, mi sono detto che dobbiamo andare un po' nel libro di Daniele, per leggere qualcosa nel libro di Daniele capitolo 9. Come ho detto, per rammentare alcune cose che noi conosciamo già. Perché man mano che andiamo avanti, talvolta parlando con i fratelli, vedo che alcune cose le dimenticano. Non dovete dimenticare le cose, le dovete tenere bene e andare avanti. Perché oggi basta che parte una bomba di qualche parte, oh, il rapimento avvicina, i pastori vi mettono in tribolazione. Basta che l'Iran manda una bomba, è guerra, fra un po'... No, fratelli, calma. Calma. Paolo che cosa ha detto nella Bibbia? Quando parleranno di pace e sicurezza. E arriveranno a questo momento dove tutti saranno tranquilli e diranno, ah, ora abbiamo raggiunto quello che vogliamo. Abbiamo raggiunto la pace. Non c'è più guerra. Tutto tranquillo. E quando arriveranno proprio in quello stato della loro vita, e che diranno, ah, ora l'America, ora la Russia, tutte le nazioni sono tranquille, e proprio in quel momento partirà la bomba atomica. Perché Paolo ha detto, quando si sentirà parlare di pace e sicurezza, dimenticheranno tutto, entreranno tutto dappertutto e diranno, ormai è passato questo tempo, è proprio lì che tutto andrà in frantumi. Allora abbiamo visto, per parlare dei 42 mesi, per un po' di tempo, abbiamo visto perché bisogna fare, vi dico ai fratelli, bisogna fare aggiornamenti a vostre cose, perché i fratelli non si aggiornano, sono rimasti sul vecchio sistema. Dobbiamo andare là sopra per mangiare. Una tavola lunga dove ci saranno tutti i santi di tutte le epoche, una tavola lunghissima, oh Dio, dove saranno seduti tutti e mangeremo. Ma che cosa si mangia? William Branham l'ha detto nei sigilli. Branham ha detto, alla scena delle nozze dell'agnello, che cosa mangiamo? La parola. E sono nei sigilli. Leggete i vostri opuscoli. Branham ha detto,
venite a mangiare, venite a cenare. Tra parentesi ha messo la parola, mangiamo la parola. È la parola che si mangia. E la parola è l'anima che lo mangia. E per questo che il riposo che Gesù ha promesso non è il riposo per il corpo fisico. William Branham ha detto Gesù non ha mai promesso il riposo per Caino. No, il riposo è stato promesso a Abele, l'essere che è dentro, la nostra teofania, che riceve il riposo. Cioè, non siamo più tribolati per quanto riguarda l'interpretazione della parola. Abbiamo la rivelazione perfetta. E per questo che in Apocalisse 22 ci è stato detto che l'acqua che usciva dal trono è un'acqua pura, limpida. Non c'è più fuoco dentro, non c'è più qualcosa per dire ma che cosa significa questo? No, abbiamo, fratelli vi dico, no, tutto è rivelato oggi. Tutto è rivelato oggi, tutto. Camminiamo sulla cenere degli empi. William Branham dice che l'America è la cenere. Avete visto come l'Iran ha camminato sull'America? Ha camminato sopra l'America. Ha camminato sopra l'America. È la cenere. Prima, quando si portavano i portaerei e si dicevano che i Marines sono arrivati, tutti hanno paura. Oggi chi ha ancora più paura? Guardate gli Houthi del Yemen. Non hanno paura. William Branham dice tutte le nazioni piccole possono alzarsi oggi e distruggere la terra. Tutte, solo negli opuscoli. Anche le nazioni piccole. Guardate lo Yemen, quel piccolo paese, dove la gente le hanno messo sotto embargo per tanto tempo, sanzioni di qua, ma vivono, hanno i missili, lo mandano da Yemen e vanno a finire in Israele. Ha fatto 10 anni di guerra contro l'Arabia Saudita che ha tutti i soldi, non hanno potuto vincere. Ha chiuso lo stretto del Mare Rosso per dire che i navi israeliani e americani non passeranno finché l'America è andato a trattare con loro. Non è che l'America ha vinto, ha trattato con loro per dire ok, vi diamo questo, lasciate passare le nostre navi. Non ci sono più piccole nazioni oggi. Se l'America avesse fatto l'aggiornamento, i ragazzi sarebbero rimasti in America e avrebbero comunque fatto la guerra contro l'Iran da lontano. Avete visto l'Iran mandare un soldato o un aereo per andare in Arabia Saudita? No, da casa schiacciavano un bottone così e partiva. E partiva. E partiva. Bottone, solo bottone. Solo bottone si schiaccia oggi, fratelli. E Branham dice siamo all'epoca del pulsante. Vi trovo la citazione. Nell'opuscolo, vi do la citazione qui, dove Branham dice siamo nell'epoca del pulsante, che Dio mi aiuta a trovare la citazione. E nell'opuscolo, il conto alla rovescio, di 62, mi sembra lì, il conto alla rovescio. Conto alla rovescio. Lo sto prendendo direttamente. Mi sembra lì, non mi ricordo se... dove lo dice, ma mi sembra che l'avevo letto lì. Dove Branham dice siamo all'epoca del pulsante. Lo sto cercando per vedere un po', mi sembra che l'avevo letto qui, nell'opuscolo ci sono due, mi sembra che... È quello di 64. Oh là là, non è lì che l'avevo trovato, scusatemi, ma... Branham dice siamo all'epoca del pulsante. Non sapevo che l'avrei usato, ma Branham dice
Branham dice qui nell'opuscolo sono sconosciuto, non è quello che cercavo, ma l'ho trovato in questo opuscolo qua. Paragrafo 95. Mai però un tempo in cui l'intera terra sarebbe distrutta proprio in un secondo, capite? E una tale distruzione occorreva settimane e ore e così via. Adesso ci vuole un minuto, forse nemmeno quello, solo un pulsante premuto ed essa è finita. Solo un pulsante premuto ed essa è finita. È terribile. È terribile. Ed essi non hanno. Cuba stessa può farlo. Non deve farlo. Una piccolissima potrebbe colpirlo. Haiti. Proprio una piccola nazione che vuole farlo può mettere completamente a fuoco il mondo e farlo uscire dalla sua orbita in qualsiasi momento essi vogliano. Capite? Ci vuole solo un fanatico. Quando ce ne sono decine di miliardi intorno al mondo per farlo. Branham dice ci vuole solo un fanatico e fanatici ne abbiamo migliaia e migliaia che sono intorno al mondo per farlo. Branham dice qui siamo all'epoca del pulsante e ai nostri giorni prendiamo un pulsante, laviamo i piatti, prendiamo un pulsante, laviamo i vestiti e non abbiamo tempo per niente, vedete? Sono all'epoca del pulsante, dappertutto, pulsante di qua. Compri la lavatrice o la lavastoviglie, lo puoi programmare sul tuo telefonino mentre sei a distanza, lo premi sul telefonino e la lavatrice parte. Siamo all'epoca del pulsante, fratello. Dunque, e allo stesso modo in cui l'America non ha potuto aggiornare i suoi sistemi di guerra, è allo stesso modo i fratelli non hanno aggiornato il loro sistema, la predicazione, per vedere che il millennio ha cambiato forma, il tempio ha cambiato forma, ogni cosa ha cambiato forma. Daniele era un ragazzo come noi, a 17 anni è stato portato in Babilonia, e poi mi fermo fra un po', ho detto che è un po' di qua, un po' di là, per rammentare alcune cose di cui abbiamo già parlato. E vi ho detto che questi due testimoni non sono due persone. Leggeremo una citazione magari la prossima volta, per parlare un po' di queste cose qua. E Daniele è andato a Babilonia, ma Daniele mentre andava a Babilonia si è portato dietro il libro del profeta Geremia. E mentre lui è andato lì con il profeta Geremia, con gli opuscoli del profeta Geremia, che cosa è successo? Lui le studiava. Non è che si è messo lì e ha giocato, no. Studiava il profeta Geremia. Studiava questo. Studiava gli opuscoli. E poco fa abbiamo letto che bisogna studiare la parola di Dio. E mentre lui studiava il profeta Geremia, allora lui si è accorto. Branham dice qui, nessuna chiesa, ha detto Daniele era a Babilonia, paragrafo 79 delle istruzioni di Gabriele a Daniele. Nessuna chiesa a cui andare. Oggi noi abbiamo chiese, i fratelli non vogliono andare, va bene, non condanno nessuno, fratello, e non ho questo, non lo voglio manco fare, perché abbiamo letto che il re Assueros ha detto se qualcuno pensa che può andare avanti così, può avere la gioia che ha Dio nella sua vita, andiamo avanti, non accusiamo più nessuno, perché l'eunuco etiope, quando ha avuto la rivelazione, non è che, come l'ha detto, Filippo l'ha seguito per dire vado a fare una chiesa per te, no. Nessuna chiesa a cui andare, nessuno con cui avere comunione. Tutti andavano nei templi pagani, tutti adoravano i loro idoli, nessuno cantico cristiano, nessuno credeva la stessa cosa che credeva lui. Avete visto? Nessuno credeva come Daniele.
Allora Daniele non aveva fratelli, non aveva sorelle, è rimasto solo. I suoi amici sono stati mandati nell'impero per servire da un'altra parte, perché erano persone reali. E lui è rimasto solo. Nessuna chiesa, nessun luogo dove andare, nessuno credeva la stessa cosa che credeva lui. In 68 anni, da un giovane di circa 12-14 anni, quando fu portato laggiù, rimase fedele a Dio e comprese tramite il profeta Geremia che i giorni erano quasi compiuti. Comprese tramite il profeta Geremia. Vuole dire che lui si è portato gli opuscoli di Geremia e le studiava. E mentre lui leggeva il profeta, si è capito, Branham dice qui, paragrafo 81, e se Daniele, il profeta del Signore, poteva consultare il libro di Geremia e portarlo a tal punto che anche Israele nell'uscire, dunque lui si è portato, nell'uscire, Branham dice si è portato, tutti quelli vivi stanno uscendo da Babilonia per tornare nella loro patria. Lui si è portato i libri e è andato a Babilonia e le studiava. Come oggi Branham ci ha detto di studiare la parola. E quando voi studiate le scritture, allora lì avete vita. Voi vedete realmente Dio. E Daniele, leggendo gli opuscoli di Daniele, ha capito, abbiamo già fatto 68 anni qua. Perché il profeta ci ha detto, alcuni hanno già dimenticato, alcuni si sono medesimati nei sistemi babilonesi, hanno cominciato a bere vino babilonesi, ma noi non siamo chiamati a bere il sistema di questo mondo. Ah, la prezzo del benzina è uscito, preghiamo affinché il prezzo di... No, io non prego che il prezzo scenda, perché lo stesso Dio che ha messo 3 anni e mezzo di non pioggia in Israele ha fatto sì che Elia possa vivere. Noi crediamo la parola di Dio. Alcuni si sono già medesimati nel sistema babilonese, hanno dimenticato che devono ritornare nella loro terra, hanno dimenticato gli opuscoli di Geremia, come oggi i fratelli hanno dimenticato gli opuscoli di fratello Branham, per fare riferimento a un certo Benjamin Netanyahu che deve costruire un tempio in Israele per loro nel millennio, che andranno lì, che Gesù verrà su un cavallo. Ma se avevano letto correttamente il profeta Geremia, cioè Branham oggi, avrebbero capito che Apocalisse 19 su un cavallo bianco è già adempiuto. Avrebbero capito che quando si parla di 3 anni e mezzo, Branham ha detto la generazione che verrà Israele ritornare nella sua patria non passerà. La stessa Apocalisse, settimo sigillo, paragrafo 137 da qualche parte, se mi ricordo, Branham dice la generazione stessa che ha visto il figo germogliare non passerà. Non la generazione che verrà, no, la stessa generazione che ha visto il figo germogliare non passerà. Che Gesù viene. Ma oggi, no, il rabbino ha detto che una generazione fa 120 anni, il rabbino ha detto sì, e tanta confusione nelle fratelli. Prendete il vostro profeta, leggete William Marion Branham, non rimanere là dietro a dire no, il rabbino tale, ho sentito tale rabbino che ha detto questo, ho sentito tale rabbino che ha detto... Il rabbino, come l'ho sempre detto, il rabbino ha più di 4.000 anni di ritardo su di noi. Perché deve prima venire nel Nuovo Testamento, poi uscire dal Nuovo Testamento per venire dove? Nei sigilli. Dunque, voi non potete andare a prendere quello che ha detto un rabbino oggi per portarlo qua, quello che ha detto un rabbino di Israele, quello che ha detto Benjamin Netanyahu per portarlo qua. No. Non è lì. Non è lì. Daniele ha letto il libro e mentre lo leggeva, allora l'angelo Gabriele è venuto. E Branham ha detto, l'angelo Gabriele ha annunciato la prima venuta e l'angelo Gabriele viene per annunciare la seconda venuta.
Dunque Branham è anche l'angelo Gabriele. Sto cercando una citazione qui per leggerlo. Talvolta avevo detto una citazione una volta dove i fratelli si sono arrabbiati nell'opuscolo, perché dovete conoscere la vostra posizione. Se non conoscete la vostra posizione, sarete in aria. Dovete avere una posizione, fratelli. Dovete avere una posizione. Come dicevo che dobbiamo essere seduti nei luoghi celesti. La gente pensa che dobbiamo andare a sedere là. Branham ha detto no. Adozione, predicato il 15 maggio 60 sera, paragrafo 92, Branham dice: oh, fermiamoci solo un altro minuto qui, nei luoghi celesti. Ora, non solo fuori da qualsiasi parte, ma seduti nei luoghi celesti. Siamo riuniti nel celeste. Significa la posizione del credente. Nei luoghi celesti significa la posizione del credente. Non è che l'abbiamo inventato noi, fratelli. Dunque, quando voi vedete queste cose qui, voi dovete credere, dovete aggiornare i sistemi, dovete aggiornare bene, altrimenti avrete la stessa fine dell'America, degli Stati Uniti, che quello che hanno avuto. Le stesse cose che hanno avuto. Quando ho visto queste cose qua ho detto, è la stessa cosa che sta arrivando oggi ai fratelli qui. Non hanno aggiornato i loro sistemi. I russi non costruiscono portaerei perché sanno che non funziona oggi. Qualsiasi persona da qualsiasi parte del mondo le può colpire e distruggere. Lo possono distruggere in qualsiasi momento. Non potete, per concludere, William Branham dice qui, nell'opuscolo l'unico luogo, e poi parleremo di Daniele e dei due testimoni, e rimarrò un po' lì, facciamo un po' di aggiornamenti dei sistemi, e spero e credo che lo Spirito Santo ci darà ancora tante belle cose, mentre leggiamo la parola, perché leggendo già, perché una volta si è dato nel libro di Luca che Gesù ha aperto i loro spiriti affinché possano capire le scritture. Branham dice qui, nell'unico luogo di adorazione preveduto da Dio, predicato il 28 novembre 65, da paragrafo 175. Ora, versetto 4, notate: non lasciare pane, non lasciare niente del sacrificio, neppure prenderlo da un'epoca per l'altra. Non portate il messaggio pentecostale qui, nel messaggio. Sono i pentecostali che credono che Elia e Mosè sono due persone. Questo linguaggio l'aveva avuto Branham quando era il messaggero dell'epoca pentecostale. Ma quando ha cambiato posizione, ha detto non ci sono due persone, ma una sola persona. Cercare di tornare indietro e dire, ebbene, ora siamo luterani, vogliamo salire qua su. Dovete morire all'epoca luterana per nascere nell'epoca di Wesley. Dovete morire nell'epoca di Wesley per nascere nell'epoca pentecostale. E dovete morire nell'epoca pentecostale. Ricordatevi che l'epoca pentecostale è l'epoca di Laodicea, l'epoca del cancro. Siamo già nell'epoca del leone. Dovete morire all'epoca luterana per nascere nell'epoca di Wesley. Dovete morire nell'epoca di Wesley per nascere nell'epoca pentecostale e dovete morire nell'epoca pentecostale. Non lasciate niente, bruciarla con fuoco, perché sarà bruciata come lo stelo da cui esce il grano. Lo stelo, la denominazione, deve essere arsa. Quindi non portate la vostra denominazione nel nuovo messaggio. Questa è ora la parola. Lo sta dicendo il vostro profeta. Quello
quello che è denominato lo stelo l'ha portato, è vero. Una volta i pentecostali erano veri, una volta i luterani, ma Branham dirà più tardi che i luterani, i wesleyani sono diventati angelo caduti, anche i pentecostali, tutti i movimenti anticristi. Ma una volta portavano Cristo, no? Quello è denominato, lo stelo l'ha portato, è vero, ma esso è entrato qui. Allora lo stelo è morto, era un portatore, la denominazione, ma la parola continua a proseguire. Sì, la parola continua a proseguire. Branham dice, non portate la vostra denominazione nel nuovo messaggio. Dunque c'è un nuovo messaggio. Perché se credete che il rapimento è di volare in aria come l'ha detto YouTube, rimanete con i pentecostali. Se credete che gli angeli devono andare al cimitero per far uscire come i morti dalle tombe con la pala, andate nella chiesa pentecostale, non venite con noi. Se credete che i millennium sono 1000 anni, 1, 2, 3, e Gesù un uomo con la faccia di Hoffman, che Branham dice che se viene così non lo crederò. Se voi pensate che sia così, che dovete camminare 1, 2, 3 mille anni e state aspettando la cenere fisica di legno, non venite nel messaggio, rimanete nell'epoca, rimanete nel deserto. Non venite a mangiare il grano con noi, rimanete con la manna, a fare sempre domande, cos'è, cos'è? Perché la manna significa cos'è, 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 cos'è. No, tutto è rivelato, fratello. Non portate le cose pentecostali qua. Non portate il sistema, non portate il rapimento pentecostale, non portate Gesù pentecostale qua, non portate il rapimento pentecostale, il millennio pentecostale, Elia e Mosè pentecostale, il cielo pentecostale, l'inferno pentecostale. No, lasciatelo fuori. Se lo credete così, uscite, andate là. Non venite a disturbare la gente qui. Che Dio vi benedica. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola. Come lo diceva il tuo profeta, sono qui, ho aperto la Bibbia, parleremo di cuore a cuore. Ed è quello che ho voluto fare anche io questo giorno, Padre. Ho cercato di parlare di cuore a cuore di quello che tu mi mettevi a cuore all'istante, Padre. E io penso, credo che questo aiuterà un fratello o una sorella da qualche parte e lo spingerà a andare avanti a studiare la parola. Come l'ha detto il profeta, queste cose qua le faccio per portare la gente a studiare, a sedersi per studiare e ragionare intorno alla cosa, Padre. I nostri giorni sono nelle tue mani. Aiutaci, Padre, guarisci gli ammalati che sono in mezzo a noi, poiché noi crediamo che l'unico che ha potuto dire ho mandato la mia parola per guarirvi sei te, Padre. E sappiamo che tu sei l'unico anche che adempie le tue promesse verso i suoi figli. Ti ringraziamo per ogni cosa, nel nome di Gesù Cristo. Amen.